La pioggia non è riuscita a fermare un grande successo. Più di 200, tra volontari e rappresentanti di tutte le forze dell'ordine, hanno partecipato alla quarta edizione della Giornata della Sicurezza e del Soccorso al Lido di Venezia. La manifestazione è stata promossa dalla Proloco del Lido e Pellestrina con il coordinamento di Barbara Pitteri e della vicepresidente Elena Costantin e la partecipazione di tutte le forze dell'ordine e delle associazioni impegnate a promuovere il soccorso e la sicurezza per terra e per mare. Una mattinata aperta dalla corsa dei ragazzi delle scuole medie. Per tutta la giornata, nonostante il maltempo, in riva a Corinto, sul lungolaguna di Città Giardini, è stata allestita una sorta di grande villaggio del soccorso, con mezzi in esposizione e dimostrazioni. Commovente la performance dei cani di salvamento in acqua. I cani antifedeli artificiali dell'unità cinofila dei carabinieri, della Guardia di Finanza e carni antidroga, la Protezione Civile Città di Venezia sta dimostrando ai bambini come spegnere un incendio con gli idranti e la giornata continuerà così. A portare il saluto a tutti i partecipanti il nuovo questore di Venezia Vittorio Mascio Pinto e l'assessore comunale alla sicurezza Giorgio Deste.